come segno della mia devozione. Per gli dei dell'Olimpo, ora capisco come sia riuscito a tenere in scacco i miei legionari migliori. Sembra un guerriero di forza eccezionale. Come hai potuto catturarlo? Mi sono arreso per evitare ai miei compagni la distruzione totale. La loro vita mi è sacra. La tua vita però è ben più sacra della loro. La mia vita non vale niente. Ora che ti appartiene puoi disporne a piacimento. Sei tu il vincitore. Ti farò combattere nell'arena e se mostrerai un valore pari alla tua fama, ebbene io saprò offrirti la mia benevolenza e tangibili segni del mio favore. Va. Non mi sembra che la speranza di diventare il più famoso gladiatore dell'impero ammansisca la sua fierezza, vero, console Arminio? Temo che tu abbia ragione, divino. È un peccato però che un tale guerriero ci resti nemico. Eppure è lui l'uomo di cui abbiamo bisogno per l'addestramento dei nuovi gruppi d'assalto, il cui impiego contro i barbari è diventato urgente e indispensabile. Conto su di te. Lo convincerò. Felida! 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 Ercole! Mi pare ancora d'essere preda di un sogno angoscioso. Se penso che fino a poche ore fa eravamo così felici, mi sembra di impazzire. Coraggio, Velida. Vedrai che usciremo da questa situazione. Te lo prometto. Che Zuddo fosse un uomo malvagio lo sapevo, ma non riesco a capire mio padre. Ti stimava. No, non è possibile. C'è qualcosa in lui che non mi spiego. Mi ha accusato di tradimento, mi voleva morto. Che pensi di fare? Non lo so ancora. Ma non ti lascerò sola con quell'essere ignobile. Zuddo non mi avrà. Mio padre dovrà ascoltarmi. E se non muterà le sue decisioni, fuggirò con te. Il rischio è grave, Velida. Lo so. Ma sarebbe più grave se restassi. Ora devo andarmene. Tornerò domani notte. A domani notte, amore. Venga. Vieni a prendermi. Tienila. È tua. Drusio, amico mio, non dimenticherò mai il tuo sacrificio. Ercole! Cesare Gallieno, imperatore! Cesare è grato a te e alla tua gente valorosa per quanto avete fatto in nome della giustizia e della libertà, sventando il criminoso complotto di Zuddo. Con me anche il Senato e il popolo di Roma ti saranno eternamente riconoscenti.